Alessio Assilli ha annotato il tempo più veloce nei turni di qualificazione della mattina, 1:57,64 per lui. Assilli era stato bronzo ai giovanili nei 200 farfalla, prima medaglia in campo nazionale, sempre a livello giovanile è stato oro nei 200 farfalla e 2 volte bronzo 100 farfalla e 100 stile libero in categoria 2013. È riuscito ad agganciare il podio anche ai giovanili 2014 proprio nei 200 farfalla, è stato bronzo, ottimo interprete dello stile libero, è passato al comando in 26,76 nei primi 50, 27,17 Bizzotto, 27,42 per Travacchin. Assilli ancora davanti, quando si vira ai 100 metri vediamo il passaggio 56,11, un passaggio superiore a quello notato da Christian Scherubel, l'austriaco che aveva stabilito qui nel 2010 il primato del meeting, 1:52,71. Assilli ancora davanti, Davide Bizzotto che insegue, Bizzotto più giovane, classe 2000, in caccia di una prestazione insieme ai 99. Vediamo la situazione ai 3/4, Assilli, Bizzotto, Mazza nell'ordine. C'è l'attacco di Bizzotto, Assilli che reagisce, sembra rimanere al comando. Alessio Assilli va a prendersi la vittoria, vediamo il crono del portacolori dell'SC, 1:56,17, Bizzotto 1:56.